Domenica 22 luglio 2012, ore 17. Situazione meteo. L'intensità del vento va aumentando. La Turchia. A San Gemini? A quello è stato, sono 20 km in mezza città con motocross. Si passava con motocross. Tutte le parti facevano come me, non era mai solo. Finalmente. Chi? E ci hanno azzeccato.
Sono le 18:30. Sembrava che volesse piovere. Mi sa che non piove più. Ha sfogato il vento. Forti raffiche di vento. Nel Bhutan.